Giuseppe Garibaldi, Enrico Caruso, Giuseppe Verdi e Rodolfo Valentino, Domenico Modugno è uno degli italiani più conosciuti nel mondo. Basti pensare che le sue canzoni sono state tradotte e cantate in oltre 140 paesi, che nel blu dipinto di blu, meglio conosciuta come Volare, è stata incisa negli Stati Uniti da decine di cantanti e di orchestre. Insomma, nel 1958, dopo aver vinto il Festival di Sanremo ed avere rivoluzionato la canzone italiana irrimediabilmente malata di provincialismo, Modugno conquistò l'America. Fu applaudito da milioni di americani e pagato a peso d'oro. La canzone restò in testa alle classifiche per settimane e settimane. Il disco che la conteneva vendette alla fine 22 milioni di copie. La stessa parola volare da allora è risuonata ovunque come sogno di liberazione, simbolo di tempi nuovi, ma anche come segno di solidarietà. Da noi, alle soglie degli anni 60, quel grido sottolineò anche una voglia di progresso senza negare il cuore antico di un paese, anzi partiva, come era partito lo stesso Modugno, dal profondo della nostra storia. Ecco perché quella di Domenico Modugno, più che a una storia, assomiglia a una leggenda. Di blu, felice di stare lassù, e volavo, volavo felice, più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Volare, cantare, oh, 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 nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. E anche l'Italia ha lanciato nel blu, lassù, il suo missile musicale. È partito da Sanremo, e precisamente dal Casinò, la navicella è stata condotta in porto, e anche bene. C'era un'aria nuova a Sanremo, ricca d'ossigeno, e una ventata fresca è stata la canzone vincitrice, un autentico en plein. Volare. Il primo febbraio del 1958 gli Stati Uniti lanciavano l'Explorer, il loro primo satellite artificiale, raccogliendo la sfida dell'Unione Sovietica che aveva già inviato nello spazio due Sputnik. Quella stessa sera Domenico Modugno vinceva il Festival di Sanremo, sconfiggendo Lacrime e Donna vinta al loro uomo come leader. Vinceva facendo librare nello spazio anche noi e interpretando il desiderio di emancipazione del nostro paese. Da dove veniva quell'uomo con i baffi che entusiasmò l'Italia allargando le braccia come se fosse davvero sul punto di spiccare il volo? Nel blu degli occhi tuoi blu, felice di stare qua giù con te. Questa povera mamma tua la farai schiattare di crepacuore. Mimì, allora deve per la figlia, quanto Mimì, papà tua non ti può dare niente, soltanto una chitarra. Questo nome. Sta bene, c'è qualche cosa. Niente, potete fare uno sposo di Gigi, può andare bene. E queste mani pulite. L'amore poi viene, non ti preoccupare. Ciao, figlio mio. Che Dio ti benedica. Se tutti facessero come dici tu, allora non si sposerebbe nessuno. Caro figlio, Mimì, mettiti la mano. Ho letto su un giornale che ti fai passare per un figlio di principe Zingaro. Io sono capoguardia municipale e ne sono orgoglioso.
Veniva dal sud, da Polignano a Mare, un paese delle Puglie, bianco e lucente sotto i raggi del sole. Per il piccolo Mimì Modugno, Polignano è i colori, gli odori, i suoni della gente, il suono della musica. Polignano è il mare, con il suo mondo misterioso, con il quale ogni giorno si misurano uomini coraggiosi. Ma è anche la campagna riarsa, il cielo avaro di pioggia e gli uomini che consumano le loro fatiche e che danno pochi frutti. E dove un piatto di pasta asciutta si mangia soltanto la domenica ed è gran festa. Le case a Polignano stanno sopra le grotte, che sembrano le mura di una città fortificata. Una volta il pericolo veniva dal mare, da quei vascelli veloci da cui scendevano i pirati turchi, tutti vestiti di bianco, che arrivavano a prendersi i raccolti, le fatiche di un intero anno, e poi uccidevano, incendiavano le case, violentavano le donne. Quelle mura erano una sicurezza, ma la paura dei pirati è rimasta nei cromosomi dei polignanesi, e le loro canzoni, le loro grida echeggiano ancora di suoni della casba e dei sucche arabi. Alla menina Gina Gà! Di pura marmo acciaio adamantino! Già mai sfuggì potesti al tuo destino! In guardia grogna! E una... di nuovo di spreggio! Apri a zona tuzzosa! Usato! Apri! Polignano è il sole che asciuga la testa durante la mietitura, quando la sete sembra non placarsi mai e la tarantola dà il suo pizzico, che fa venire febbre e convulsioni, ma consente anche di interrompere la fatica, di ritagliarsi uno spazio di follia che plachi il ritmo infernale del lavoro. Forza con i tamburi, forza con le chitarre, la dovete fare tutti quanti a ballare. E quando fuori chiovi con l'usuli, si dice che la urbe si marita. Ed egli sudulu al cubaleno. Anche nel canto, nel gesto, nella dinamicità e nella gestione del corpo di Domenico Modugno, del resto sembra sia entrato proprio il morso della tarantola. Ballamo la pizzica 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 pizzica. Sono impazzito improvvisamente, quei piscoli di stelle si sono precipitati dentro di me. Sì, mi ha detto sì. Mimì vide la luce nella famiglia dei Rizzi Teddy, così erano soprannominati i Modugno maschi per quei capelli che richiamavano i ricci di mare, il 9 gennaio del 1928 alle ore 15 da Lorusso Pasqua, in una casa sempre più povera e con altre tre bocche da sfamare. Il padre Cosimo,
si arrangiava come poteva in attesa di un lavoro che non veniva. Ma cosa poteva offrire Polignano? Un po' di pesca e tutto intorno al paese la terra. Ma quale terra? Quella amara posseduta da pochi proprietari e dissodata da eserciti di braccianti affamati che si offrivano ogni mattina nella piazza del paese, quella terra che dava comunque scarso pane a prezzo di fatiche immani. Mio padre mi ha insegnato la musica perché mi mandava dal barbiere amico suo a prendere la chitarra perché non aveva i soldi per comprarla. E quindi tutte le volte, dopo mangiato, mio padre pigliava la chitarra e suonava e canticchiava insieme a mia madre, anche perché era intonatissima. Mi ricordo che facevano i corretti in due. 10 canzoni napoletane stupende. Come vorrei appicciato i tre bingala, come vorrei sandino zambugnare, e ninna mia facito lo presepio, e a tavola mattino piatta mia. Facite quando a sera la vigilia, come si mieta buie, stessa pur io. Io tengo una sveglietta qua, quando cammina fa ticca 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 ticca. Io tengo una sveglietta qua, quando mi suona fa rin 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 rin. Ma se la lascio solo solo la mattina quando dorme rovina, non mi suona, non cammina, non cammina, non la posso mai lasciare. E che io fare se mi vuole molto bene, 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 se mi stringi i catini di l'amore che io fa. Ah. Appena ragazzo, Mimì fa il primo vero viaggio, insieme con la famiglia, i mobili, le pentole, le coperte e finalmente una chitarra tutta sua. Lascia Polignano per raggiungere San Pietro Vernotico, 40 km più a sud, ma un mondo diverso, con un altro modo di parlare. Il padre ha finalmente ottenuto un posto fisso, di quelli che non dipendono dal raccolto o dalla pioggia. È un posto da capoguardia municipale e anche la tavola è contenta. Ora, sui banchi di scuola, Mimì sente parlare di un'Italia lanciata verso mete gloriose, di ricchezza e prosperità, e pensa che la maestra gli parli di un altro mondo, perché lui ha già imparato che il grano non si trebbia come nelle roboanti immagini della retorica di un regime che sta invece trascinando la nazione verso la tragedia di una guerra mondiale. E poi sono altre le voci che ascolta e che gli resteranno impresse nella memoria e diventeranno canzoni. Una notte, verso le 2-3 di notte, ho sentito un carrettiere che se ne andava a lavorare in campagna col cavallo e il carretto. E ho sentito una musica celestiale che mi ha svegliato dolcemente e mi sono innamorato pazzamente della musica. Giugno, giugno chiama luglio, nu mari d'oro in terra, canta, canta la cicala in tra l'ulivo alla campana.
fa. Vento di scirocco, vento d'estate, mi impurviri di sali ed in su. Ma su contento sì tu sì tu sì ne chiudo l'usuli dietro alla montagna. La bestia mia si addormenta su uno scoglio innanti a me. Lumare zitto zitto mi canta. La ninna na. Chissà la storia di un sciccaretto che non voleva che tira la carretta, allora lo faccio una cabacchetta. Ne dia quattro corpi in c'è alla schiena, ma lo sciacco non cammina, non importa proprio niente, li mazzati non li senti, ha già sempre fermo sta. E lo fagiuno, quasi raggiato, come un turco, gli ha castimato, bisogna chiemo all'umulino. E arri, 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 ma lo sciccareggio non cammina, non importa proprio niente, di mazzati non li senti, ha già sempre fermo sta. Ma insomma, vuoi camminare o non vuoi camminare? Se trovo passando allora non compari, mi desi un consiglio di un amico, si proprio voglio farci camminare. Bisogna punni dai un po' che vino, se tu gisci un palato che un poco si indillizza, così ne passa la stizza e già camminerà. Ma lo pagiono esagerato, lo sicchio sano, divino antico, lo sciccareggio se l'ha imbriagato. E arri, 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 ma lo sciccareggio non cammina, non importa proprio niente, mo se stiso proprio a terra, lo fagiuno campaccisce, che se tira li capisci. Sciccareggio s'addormisce. A voi che dormiri, io da giovanotto, con la conquista di un'altra faccia, delle prime sigarette e dei sospirati pantaloni lunghi, Mimì, che ora è diventato Mimmo, si trova a fare quello che in futuro farà mille volte in scena: correre dietro alle ragazze e far loro serenate, spesso per conto di timidi innamorati che non sanno cantare, anche se talvolta accade che le destinatarie si innamorino di lui. Il padre vorrebbe fare di quel ragazzo un ragioniere, almeno non dovrebbe cercare lavoro nei campi o per mare, ma lui, Mimmo, ha in testa altre cose. O diventare ragioniere o scegliere la libertà. Così sono partito, sono andato a Torino.
sono andato alla città più lontana da San Pietro Vernodio. Io voglio andare al nord, al più nord possibile. Si è appena lasciata alle spalle una guerra disastrosa, ma Mimmo Modugno ha nella testa l'idea fissa di diventare attore, come quelli che ha visto sullo schermo del cinematografo del paese, belli, amati, sempre in mezzo ai pericoli, alle donne fascinose, guidando automobili, tirando di scherma, e ora corre verso Torino, come se si trattasse di Hollywood, senza sapere che non lo aspetta il Sunset Boulevard, ma una città provata dall'occupazione tedesca, fiaccata dai bombardamenti e che adesso lavora alla ricostruzione. Uè, compari, venite, corrite, ballamo la pizzica, forza con le tamburi, forza con le chitarre, la dovete fare tutti quanti a ballare. E quando fuori chiovi con l'usuli si dice che la urbe si marita ed egli su di lui al cubaleno e noi ballamo la pizzica pizzica po'. E tornato l'usuli compare compare veniti, e tornato l'usuli compare compare corriti, ballamo la pizzica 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 po'. E con lo tamburro un bom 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 e con le chitarre in ling ling lo a cantare, a ballare la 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 la. Li vecchi con le vecchie hanno ballari e li picciotti con li caruseggi e tanti tanti va si sanno andare ballando poi la pizzica pizzica po. Tornato lo sulli compari compari veniti, tornato lo sulli compari compari corriti, ballamo la pizzica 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 boh, e con lo tamburro un bom bom boh, e con la chitarra blin blin lo. Come on!